Petronio Petronio, guarda cosa ho creato! Vigellino, il mio mantello furano! Herpnos, la lira! Il mio canto passerà alla storia, Petronio! Sarà degno di una simile occasione! Mi coglie l'improvviso timore che non sia adeguato! Tu sarai degno dello spettacolo, come lo spettacolo è degno di te! Tu mi incoraggi, Petronio! Ma dovrò competere con i poeti che cantarono l'incendio di Troia! Sarò più grande! Roma è più grande di Troia! Nacete o sfere! Fermatevi astri in ciel Saprà un barco nell'aere su di me Ora posso vedere l'Olimpo E una luce dall'alto scintilla per me Al fine agli dèi sono pari L'artista immortale che col fuoco crea il segreto suo sogno genial Il passato io affido ormai alle fiamme e al suol E questa Roma Posso il fuoco consumar Che arda come fornace Brucia, antica Roma Brucia! Brucia! La plebe delle zone in fiamme Sono riusciti a fuggire Vogliono salvarsi? Perché vogliono salvarsi? Tigellino! Il palazzo è ben guardato Non supereranno i miei pretoriani La notte è umida Ritiriamoci È possibile che esseri umani possano emettere suoni simili? Sì, quando si abusa di loro Dovano